DIVIDETEVI Portami a questa statua Venga con me Ha bisogno di altro? No Si goda la visita! Stupido 42 di stupido Stree Sbaglio o è il tuo indirizzo? Cataclisma! La chitarra! Allora, Monarch, ho sentito che mi cercavi L'altra parola è assaggerai il mio cataclisma Scacco matto, Monarch! Lady Pat! Il guardiano! Oh, vi sono mancata così tanto! Ci dispiace, ma ci abbiamo stretti! Lo so, non avevate altra scelta che obbedirgli Ma ora è finita Andiamo a casa! Era questo che stavi cercando, Monarch? Il mio vero indirizzo era scritto qui Ma l'ho rimpiazzato poco prima che arrivassi Come? Come sapevo che mi stavi cercando? Mi arriva una notifica appena il direttore della pista di pattinaggio posta qualcosa E sapevo che se mai ti fossi presentato alla pista avrebbe voluto dire che eri sulle mie tracce Quindi Shannua e io siamo corsi qui per rimpiazzare il biglietto E la statua? E piazzare la trappola in cui sei caduto miseramente Alla fine sembra che l'insetto catturato sia una falena Basta così adesso, Monarch Sono ancora io il guardiano e riprenderò tutti i Miraculous che mi hai rubato E se proverai a fare qualcosa che non sia ritrasformarti assaggerai il cataplesma di Shannua Non farlo, non costringermi Non ho idea di che cosa ti farebbe e non è questo che vogliamo scoprire Quello che vogliamo scoprire è chi sei davvero Perché lo ha fatto, è pazzo Scaccomatto, Ladybug Nuru, calchi, unitemi Portale! No! Guardiano! Aiuto, voglio restare con te! Lo avevamo preso Lo avevamo quasi preso I Guami erano salvi Erano proprio qui Ho fatto un cataclisma Non riesco a crederci Ho appena fatto un cataclisma contro qualcuno Certo era Monarch ma c'è una persona dietro quella maschera e devo avergli fatto molto male Milady, devi aggiustare le cose Shannua, Monarch è scappato col mio Lucky Charm Senza... Non posso aggiustare niente Non posso usare i miei poteri a annullare gli effetti del cataclisma Non c'è... niente che posso fare Non posso usare i miei poteri Ah...